Ammorsi Ammorsi, lo stilicidio della penitenza, ostinata scimmia, decreta il deserto scomposto dell'inerzia, allo spento fuoco, spazzata da un zelito afflato, dove giace l'assenza di sé, che intona il grigio alle messi dorate dei pensieri. Ogni gesto è sisifo sulla montagna degli impossibili, dove si riversano attoniti gli uragani del tempo andato, rovistato ogni anfratto della stigia palute, senza pietà apparente per i lamenti interrotti dalla consapevolezza della vanità. Allora urgerà l'arroganza di giudizi indebiti, inerpicando una vertigine fatua che staglierà in gola l'abisso imminente, quando per fato, ventura, l'epifania di un fremito regale indurrà la claudicanza di passi incerti lungo la rotta delle narrazioni maestre. Fermo l'intento di un ascolto sincero, verrò alla tua fonte, anima mia, il sorso decisivo dell'esordio, a prendermi cura di te, e tu risponderai con il cenno eterno, detto per sempre dalla medicina della fiducia, nelle sembianze di offrirsi alla fratellanza dei pari che attende il mio splendore.